ok ragazzi ben trovati ben trovati qua col vostro baio sono qui a presentarvi come fare a fare low grade fuel praticamente infinito utilizzando un solo crude oil ok adesso andiamo a farvelo vedere allora tralasciate il fatto che qua adesso ne avevo tantissimo ma lo recupero tutto ok tiro fuori un crude oil lo inserisco all'interno della raffineria e lo faccio andare guardate con un crude oil quanto low grade fuel faccio intanto ne avevo già fatti 190 con pochissimo guarda vedete tre low grade fuel con un crude oil capite bene ragazzi che se tu fai tanto di venire qua dove sono alla power plant qui senza nulla aprite una cassa di quelle rosse o di quelle blu cioè i barili e vi fate vi prendete un po di crude oil andate poi qui con della legna alla raffineria e la raffinate la adesso vi faccio vedere qui poi c'è la scratch c'è quello per scrappare quindi potete farvi il giro qua vi siete da soli non serve popolato non fatelo vi fate giro e scrappate e qua c'è quello per raccogliere il greggio il crude oil venite qua buttate dentro 50 di low grade fuel vi fate 50 crude oil con 50 crude oil vi fate 150 low grade fuel ieri ragazzi ci siamo fatti big big dead e io in mezz'ora a parte ci siamo fatti 1200 scrap e poi abbiamo usato ovviamente in mezz'ora abbiamo fatto più di 1500 low grade fuel ovviamente li abbiamo utilizzati poi pensate fare un giro con i treni con la barca divertirci un po quindi ragazzi così si fa per fare low grade fuel infinito un crude oil per tre low grade fuel qua la power plant ok e avete qua possibilità di fare tutto quanto gratis perché qua ci sono sia il crude oil che low grade fuel iniziale perché per il crude oil lo potete raccogliere da là o dentro le casse le barili blu e barili rossi e lo stesso vale per il low grade fuel inizialmente lo potete trovare nei barili quelli rossi e quelli blu ragazzi questo è il modo per fare low grade fuel infinito spero di esservi stato utile ragazzi ci vediamo in live sulla piattaforma viola ciao